La guerra del 200 divise regni, città e castelli. Mentre viveva a Siena una fanciulla dagli occhi belli. Canta così un pastore sul colle avvolto nel suo mantello. E si diffonde intorno la triste storia di Pia e di Nello. Dirupiando alla guerra di lei che grazie alle sue parole tornerò da te. Una mattina con far del sole e di via che poi sentì la campana di mezzogiorno. Dall'alto delle torri che si innalzavano all'impicine e pregava in Dio perché Nello lo sposo suo si spariva dietro al verde delle colline. Buona, innocente e bella come una rosa nel suo giardino. Non accettò la corte che le era fatta da un certo vino, ma questa andò ad Nello per vendicarsi di quel rifiuto. Gli disse: Pia, tradisce il tuo amore con uno sconosciuto. Nello, tornato a casa, guardò i cavalli con il suo stemma. La portò con sé verso il castello di pietra nella Maremma e così la Pia sentì la campana di mezzogiorno mentre guardava intorno piano remma e se col cuore in pena e pregava il Dio perché lei non vedeva più case, palazzi, chiese della sua Siena. In quel castello grande la Pia viveva tra grigie mura. Il sole del tramonto l'abbandonava con la paura. Passava il tempo e un giorno nel bosco vino ferito a morte, disse di Pia tradita e Nello pianse per la sua sorte, per salvare la corse della Maremma col cuore ancora, ma la Pia morì senza conforti affetto, malata e sola. E così lei non sentì la campana di mezzogiorno e una preghiera triste volava al suono di quelle ore. Ma è lontano il gregge, ormai non giunge quasi più il canto solitario che fa un pastore. Amen.